L'altro anno è trascorso e ci ritroviamo qui innanzi al monumento dei caduti al mare a celebrare la festa della nostra patrona Santa Parda. E' mio dovere e di tutto il gruppo che rappresento di ringraziare per la partecipazione tutte le autorità civili e militari presenti, numerosi cittadini, componenti della banda musicale cittadina che ogni anno ci aglietta con le sue prestazioni. La data odierna per noi marinai è un momento di festosa aggregazione in ricordo del periodo trascorso in servizio per la nostra nazione ma soprattutto di deferente raccoglimento in rispettoso ricordo di quanti nel corso della lunga e gloriosa storia della Marina hanno sacrificato la vita in nome del servizio e della patria. Permettetemi inoltre un doveroso pensiero per i soci del gruppo Lotti Antonio, Petroniani Marino e Arnaldi Tommaso che nel corso dell'anno ci hanno lasciato. Grazie. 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 Grazie.